stupidità. Potenza celeste che ti nascondi nelle pieghe dell'encefalo, dote senza fondo elargita al genere umano in secula seculorum. Tu sei in nube, come la Via Lattea, e le montagne sono l'erba. Potente gemella dell'intelligenza, mano nella mano celebri con essa una triste tiritera. Sì, è forte come tu ci ispiri in sempre nuove guise, come scemenza femminile e come idiozia maschile, come sprizzi dagli occhi iniettati di sangue del picchiatore e muovi passetti con aristocratica boria tossicchiata. Come ci fiati addosso con l'alito cattivo di una musa sbronza e come polisillabo delirare nel seminario filosofico. Cosa sarebbe l'uomo d'azione senza di te, stupidità granitica, totale e idiota, che corri ardente per le sue vene come una overdose di anfetamina? E cosa è il ricercatore senza l'idea fissa che insegue per i bianchi corridoi del suo istituto come la pantegana nel labirinto, senza contare la storia universale di chi mai si ricorderebbe se non dei vincitori nella sua ottusità napoleonica, sicché a noi sarà trasmesso lo stolido orgoglio del vincitore e il rancore sordo del perdente. Solo di quando in quando, addolcito dallo sproloquio ispirato dai sacerdoti delle sette, dei comici e dei bevitori coatti. Stupidità, tu spesso diffamata, che nella tua scaltrezza ti fingi più stupida di quello che sei. Protettrice di tutti i menomati, solo agli eletti concedi il tuo dono più raro, la benedetta semplicioneria dei sempliciotti. Essi sono le pagine bianche nel tuo grande libro che a nessuno di noi tu dissigilli.